Sgabir, sgabir, più veloce della luce! Ma si parte subito, ciò sono prima! Perché Anna, la macchina più veloce, illegale, sto arrivando da dietro, coturioso, coturioso! No, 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 ci siamo ribazzati! Sì, ma cos'era, ma cos'era? Propongo una seconda partenza, propongo una seconda partenza, è colpa di Anna comunque questa cosa qui che è successo, Anna, fai veramente cagare! Io non l'ho toccato la macchina, ma ce l'abbiamo tutta diversa! Eh sì, 3, 2, 1, via! Via, via! No, vabbè, ma ragazzi, è indecente, è indecente! Illegale! Non è velocissima la tua macchina? No, no! Ma perché è successo? Che cattiveria coturiosa, sì, sì! Dai, ma non si esce dalle qua! Ok, adesso basta, adesso però gareggiamo onesti, seri, ma chi è questo qui? Tutto stupido, niente, non ho resistito! No, no, infatti Alex, smettila di farmi vedere il sedere! Ma sento che mi sei venuto addosso! E certo, come faccio a resistere qua in quel sederone enorme? Ma ce la facciamo a fare la prima parte per cosa sia! Ragazzi, secondo me è più difficile di quello che si pensa, perché quelle palle da bowling stanno rompendo, eh! No, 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 bisogna andarci con goduria! Bisogna andare super veloci! Non è vero, bisogna andare cauti e silenziosi, bisogna essere smooth, smooth come del boot! Allora, vai smooth! Sì, smooth! Te vai smooth, scivoli sulle palle e finisci giù! Ho preso le palle in bocca! Non ho funzionato mai! Ma non tutta la nulla! Riproviamo, riproviamo, aspetta che adesso proviamo un'altra tecnica! Veloce, veloce! Veloce, veloce, eh! Provate veloce! A tutto caso! Oh yeah! Se l'ha fatta! Oh yeah! No, senti, c'era prima io! Se l'ha fatta tutti! Oh, ma qui cosa c'è ragazzi? Ragazzi, ma continuando c'è tutta una rampa stravaganta! Ma queste cose non si fanno, è impossibile! Penso che... Ma me l'hanno buttata giù! No, no, ragazzi, bisognava tornare indietro, questa cosa qui è solo per bellezza, eh! Perché è una face to face! È direzione sbagliata, dice! Ma stai scherzando! Ma perché ti aiuta a girare, capito quella cosa là? Non credo che funzioni! Ma io non mi stai andando! Ormai ci sono sopra, voglio pedalarla questa rampa pazzesca! Ecco! Cosa c'è? Ehm... C'è qualche segreto? Nessun segreto, era una cagata inutile! Benissimo! Siamo tutti da questa parte, eh! Eh, dai, col camioncino! No, siete tre deficienti, ma io non ho parole! Cosa ci fa? Cosa ci fate qui? E che stavi facendo lì la rampa? Non c'era nessuno che ci fermava, mica è colpa nostra! Cosa ci fate qui? Vai a cambiare il veicolo, che ti aspettiamo, se vuoi! Cioè, face to face! Adesso io face to face... Con chi lo faccio face to face? Con le vostre mamme, eh? No, no, vai! Se poi andiamo in fondo e ci giriamo! Ma... No! Dai, troveremo un modo! Oh, senti, la prossima volta non ti vai a fare i girotondi sulle rampe inutili, va bene? È colpa mia, è colpa mia adesso! È colpa mia! Ci hai ostacolato? Ci hai ostacolato? Va bene, sì, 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 tu di cagate, di cagate, di cagate! Che sicuramente aiuti! Adesso prendi la macchina potente! E infatti ho preso proprio la macchina potente! Venite un po'! Sì, mi ha preso la macchina! Dai, venite! È finita per voi, è finita la gara! Non è vero, non è vero! È terminata, pezzi di merda! Dai, dove siete? Forza! Schifezze! Allora, qua c'è il discorso di riuscire a passare a prima di queste cose! Opla! Aiuto! Eh, questo è caduto da solo! Vai a cagare! Te l'ho detto! Vai! Siete uguali, non riesco a riconoscervi, c'è una gradazione di colore impercettibile che vi differenzia! Ero io, ero io l'ultima! Sapete qual è la cosa che vi fa distinguere l'uno dall'altro? La puzza! Perché fate schifo diversamente! Ti puzza di più? Tu, tu, puzza! No, non volevo saperlo! Me l'hai chiesto te! Menomale, per un attimo ho avuto paura se stessi dicendo io! Guarda, guarda questo, guarda questo! Pum! No! Vai, al bar! Al bar! Al mare! D'acca a me arrivare! Eccone un altro! Vai! Al bar! Però ti sei appostato! Comunque, anche voi, cioè... Allora, appostarsi non va bene! Sì, ma anche voi potreste fare qualcosa per cercare di schivarmi, eh? Cioè, secondo me! Perché io sono fermo! Va bene! Proviamo! Va bene! Ma la strada è piccolina! Dovreste fare di meglio, magari, eh! Sto schifando, sto schifando! Vabbè, non riesco, non riesco! Ma dimmi, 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 dimmi! Vi state schifando! È pericoloso! Io vi ricordo che, come l'altra volta, anche oggi, se qualcuno di voi riesce ad arrivare primo, vince tutta la linea scuola completa! La ricompensa! Eh, quella è la ricompensa interessante! Io curioso, ma perché non l'hai detto prima? Vabbè, perché vi ho detto che succede in ogni gara! Levati un po'! Eh, brava! Levati! Sì, sì, aspetta! Ma lasciati passare! Vado via, ciao! No, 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 non hai capito niente, non hai capito! Devo vincerla io la linea scuola! Non hai capito niente, te! Zup! No! È passata! Sporcacciona, maledetta! Porcona! Adesso posso pure io! Posso pure io! Dove passi te? Al mare vai! Ho detto che lo zaino è solo mio! Andate via! Adesso basta! Adesso... Via! Zup! To the bathroom, Alex Nauts! C'è qualcun altro? Non ho passato niente! No, no, ti frego, non mi guardare! No, un povero povero! Vieni, vieni! No, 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 io non voglio andare avanti! E togliti! No! No! Infamous! Che è successo? Alex mi ha spinto! Alex mi ha spinto! Sono prima! La linea scuola! Lo zaino è mio! No, non lo permetterò! Aiuto! Lascici passare! Oh, zup! Però sono caduto anch'io! Che vuole ho fatto! Mannaggia, ste palle! Oh, la gara delle palle dovevamo fare oggi, eh? Mamma mia! Devo vincerla io! No, voglio tutto, voglio il diario, la stuccia... Le palle, anche! Eh, ma Anna! Voglio essere godurioso! Anna, sei bravissima a lanciare per aria i peoni! Eh, senti, se mi dici che io posso vincere il quaderno laionico, permettimi! Ma non solo! Non solo c'è il quaderno, sono i diari! Vi faccio vedere un diario, guarda che figata! Diario supremo! Guarda che bello! Astuccione supremo! Che bello! E poi c'è lo zaino, ragazzi, ma lo zaino! Lo zaino è supremissimo! Lo zaino è una supremitudine veramente oltre ogni... Super godurioso! No, io ragazzi, oggi, però, questa gara non ci riesco, non ci riesco, non la so fare! Le palle sono difficili! Sì, non riesco a farla, mi buggo! Eh, però, attenti! E ora vedi di impegnarti, perché io qua mi sono messa l'asciugato... Eh, niente! Comunque... Eh, eccolo! Eh, no! Pezzo di pezzo! No, Alex! Alex, questa cosa che hai fatto... No, Alex, questa cosa che hai fatto non lo potevi fare mai! Ti l'ho sabotato! No, no, hai fatto proprio... L'hai fatta fuori dal vaso, Alex! Non volevo farlo! Lo devi punire! Stai zitto te! Stai, nessuno ti ama! Ok? Zitto! Alex, quello che hai fatto è un insulto sulla famiglia! E qui spunta Toretto a insultarti! Guarda, la famiglia! Hai detto famiglia? Ho detto famiglia! Hai fatto la cosa grave, Alex! Mi piace questa cosa! Ma vorrei ben vedere, no! Vado a passare, ti prego! Ma cosa ti faccio passare? Al bar ti faccio andare! Ah, senti! Qua è una gara! Eh, vogliamo cambiare veicolo! La veicola per stare! Io ho cambiato veicolo, quindi vi conviene farlo anche voi! E ho preso... Non riesco a passare! ...super sportiva questa very nice car! Ma noi abbiamo la rampa! Allora, per ora ce l'hai solo tu perché questi due sono due idioti! Sta caduto! No, basta! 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 Vai bene! Mamma mia! Sto andando dritto adesso! Vado per bene! Ho preso la rampa! Oh! Mi sono incastrata nelle palle! Dai, vi sto anche aspettando per pena! Per darvi una possibilità! Perché mi fate tenerezza! Stiamo arrivando! Arriviamo tutti e tre! Oh! Guarda che io sono qui, eh! Sto venendo, dai! Sto venendo! Arriva, arriva! Aggressivi vi voglio, eh! Eh, quella è quella! Agri qua! Sono arrivato da solo! Ma, scusa! Agri qua sono io! Tiè! Sai che avete fatto una pena? Allora, io adesso faccio come ti hai fatto prima, mi fermo qua e t'aspetto! No, perché, a parte che se io voglio passare, passo lo stesso e te lo dimostro! Allora, provaci! Oh! Wow! Wow! Tornate indietro! No, ergoduria! Ergoduria! No, no, no! Passi, non passi! Oh, fermatelo! È passato! Sono qui! Ti prego! No, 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 no! Accetto di rifarla, dai, perché ho avuto troppo la fortuna! Che ma sono in serio? Ok, siete pronti adesso? Ma abbiamo fatto a non bloccarlo, eh! Non apriamo pietà! Eccole, uno è andato! No, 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 non riesco a fare quello con le palle! E niente, due sono andati! Ma lui sfrutta le palle per saltar! Wow! Wow! Perché? Wow! Ok! Viva! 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 No! Non mi prendi, non mi prendi! No! Sono caduto da solo, mannaggia! Me la sono gustata tutta! Mannaggia alla sorella di Alex! Illegale! Ok, perché non ce l'ho! Riproviamo, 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 vai! Io sono qui che ti aspetto! Aspetta! Ma quanto sei veloci? Non chiamalo! Wow! Ma cosa ho fatto? Wow! Ok, ok, chi c'è lì? Ne vedo uno! Sono io! Ne vedo uno, ne vedo uno! Non anche io! Non fatelo passare! Opla! Non passi, non passi! Aia, aia! Wow! No! Non è passato! Amici, è passato! Non è passato! No, non è vero! Sì, Zup! Torna lì dietro! E ho preso la 500! Adesso a voi tocca passare dall'altra parte! Sfigatelli! E io vi perseguiterò ruti umidi! Io ti spingo da dietro! No, non vale! Così! Io devo bloccare invece! All'attacco! Sono ancora in gara! Nessuno mi fermerà così facilmente! Alex, sei un imbecino! Io non ti vedo, eh! Ma neanche io ti vedo! Non so dove sei, ma ho visto qualche scemo cadere! All'attacco! Eh, va bene, va bene, va bene! Fa bene, va bene! Ma sta caduto! Va bene, io no! Vieni qua, Maggiolino! Io no! Non so, sono una 500 ignorante! Cosa tu? Porca vacca tua sorella! Che nasatta che gli ho dato! Eh, perché sei un vero, vero starnuto umido! Ti fermerò, piccoletto! Anzi, sei uno starnuto catarroso! Ecco la verità! Che schifo! No, che schifo! Che schifo! Che schifo! Perché? Quasi eccessivo! Quasi eccessivo! Quasi eccessivo, eh! Questa volta! Mi dissocio! Era più che eccessivo! No, vai tanto! Faceva un po' schife effettivamente! Mamma! Pam, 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 pam! día hump! No! Da speed! Vai! Vieni qua, vieni qua, vieni! No, no, no! Sì, ma scusi, ma cioè, totalmente... No, no, torna indietro, torna indietro! No, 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 no! Bastarlo! Bastarlo! Sei un... Devi bastarlo! Basta, ok? Bastalo! Basta! Bastiamolo! Sei fastidioso! Sei una ragade! Ma mia! Vieni qua! Questo è il peggiore di tutti Guarda che sei un imbecile Ma io ti auguro di cagarti addosso Anna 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 Non lo farei mai più Perché no? Non è una volta In 10 minuti e 46 Una volta Sto chiuso a sta macchina del cacchio Donna Se tu non rompevi le palle prima io passavo Sei uno squartamento di balle Ecco E vai a cagare Puzzinosa Informazione a pesce morto Attacco Mamma mia Mamma mia È passato È passato È passato Adesso io spero di pigliare un camion Il sicuro lo prende Vediamo No non è un camion Non è che c'è il nasone È una familiare americana Di questa una volta ne ho vista una in strada Molto bella Super prepotente Dundriari si chiama Vieni a fermarci Vai Vieni a scoprire L'abbraccio della Dundriari Ma francamente è interessante sapere cosa succede qua No cacchio Non so difficile È arrivato Torno indietro Torno indietro Non passarete Ma stiamo mamma mia Nella nostra confagine abbiamo vinto Ma non credo proprio Però sta Dundriari Io sto arrivando Eccomi Bomba No ti prego Ti prego Sì ma è troppo No è pesa Aiuto perché sono rivaltato No ragazzi No no è impossibile Cioè io non posso spingere Sta cosa funziona Tiamo troppi qui Invece che a benzina funziona a speranza sta roba Aiuto Aiuto Vai giù Vai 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 No no dai Alex Tua madre è una porca Ok No Basta Però siamo caduti tutti Come si è fatto voi a cadere Un saluto Non ho fatto bene manovra Va bene Alla signora perché non è neanche colpa sua Se Alex è così fastidioso Mi dissocio completamente Infatti Stai zi Levanti Basta Non per le palle Mamma mia che fastidiosi che siete Evi andate a cagare un pochino Fattemi passare Chiamo dei piccoletti fastidiosi Allora adesso io passo Voi passate Perché con queste macchine non faremo Ok noi a destra Tu a destra Va bene Vogliamo che noi la familiare Sai zito Che nessuno vorrebbe familiare con te Perché sei brutto e antipatico Ma come no No Silenzio Non siamo al mercato della frutta È un po' di tempo che ve lo siete dimenticato Siamo al mercato Alex Ho capito ma tu oggi stai sciogliendo una cattiviera E allora perché rispondi Mentre quella deficiente di Anna Sta raccontando la storia della sua vita Cosa che lei non deve assolutamente fare Era la storia della tua vita Tanto è scema cosa deve fare Una scema di guerra Abbiamo dei familiari adesso però E tu hai cambiato macchina? Ehm Non cambiamo discorso così facilmente No? No Perché io ho sentito un mercato dei limoni Poi ho sentito una deficiente Che raccontava la storia della sua vita Della tua vita Della sua vita E poi ho sentito un altro scemo Che invece come uno scemo Si mette a bonfocchiare Mentre la scema di prima Raccontava la sua vita Sei un volgare Tu sei Sei un camion volgare Beh tu sei una vacca Anzi sei un camper volgare Oh Bene Adesso se il mercato è finito Stai zitta Possiamo continuare Ok? Cosa mi hai detto? Vacca Airford Ecco cosa sei Mannaggia oh Che tipo di vacca è quella? Stai zitto Dovresti conoscerla E se sei un pesce blob Vedi non sai neanche Non sai neanche dissare Anna Sei terribile All'attacco Guarda il pesce blob E poi me lo fai sapere No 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 Ma chi è stato? Chi è stato? Ero io Tua madre è un porcan Porcile Strei Che palle che sei Ma vai a farti un giro No Ma tu eri molto grosso E quindi? Eri un po' in mezzo Ma non è vero C'era tutto il posto Di passare Ha detto che è la colpa tua No ma lo sai Perché è una maiala Strecato è una maiala Strecato è una maiala Ti odio Ti odio Vattene via No adesso piango Perché non te ne vai? Eh? Perché non te ne vai? Me ne vado Me ne vado Perché non te ne vai? Perché non te ne vai via? Me ne vado non dirlo Perché non emigri Io non voglio fare niente contro di te In un altro paese Lontano dalla nostra vita No Adesso sto nell'angolino Non mi toccare però Vaffanculo Eh lo sapevo Lo sapevo tantissimo Che relax Tu di qui non passi Ah senti vedi di andare Anna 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 Non passi Vedi di spostarti Ho tirato il freno a mano Non passi Anna E vado avanti Ecco anche tu Anna Devi andare avanti però Ok? Ho messo il freno a mano Anna Manzo argentino Annaggia a te Manzo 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 chiobela Quello giapponese Lì la carne giapponese Sì ma io adesso T'ho per costoso Guarda guarda la smartina E come sto passando Ma me fai passare Per favore Indisturbato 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 Lo fermo io Lo fermo io Lo fermo io E niente Bene accetto Dai era troppo facile Mi sono in un posto proprio Guarda Adesso ti faccio sentire Così ti imponi Questo è il tuo verso Mentre ti imponi Capito? Sul cesso Ma me lo ti ho buttato giù Come una scorreggia Ecco streccato che si impone Attenzione Sta tornando? Opla Ah no no Bastarlo No basta È stato bello da vedere È stato proprio bello Che stress È stato proprio ingombro Eh sì Eh sì Perché quel sedere enorme Dovresti parcheggiarlo sul cesso No era quello di Alex No Ecco perché era così grande Ora si spiegano tutte le cose Eh sì Il sedere di Alex È uno stato Non passi Autonomo No Ma c'è caduta Ma cagli da solo Questa è la smartina Per fare la spesa Di nonna Giovanna Non mi piace Non mi piace Oh sentite Io non riesco più a cambiare Sta macchina qua Sta familiare maledetta Eh Perché sei una vacca a Erford Eh Per favore Non mi toccare Oh attenzione Che io sto passando Lion Non passi mai Che non la smetti Per la fine di sto video Sei single Esagerata Eh Esagerata Esagerata Ha un corno Ragazzi Non sta molto scherzando Però Ho sistemato Va bene Anna Non ti dirò più Che sei una vacca a Erford Vuoi essere un altro animale Grazie Ti prendo No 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 Mi hai fatto un pelo Aspetta Aspetta Sì ma ci so io qua Non ti faccio passare Opla Real nice Ma io non passo mai così Attenzione c'è anche quella sfigatella di Anna Eh Ancora Opla Ed io adesso Ci prendi in giro Ho preso Ernasone No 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 Per favore Cambiate macchina È finito il tempo delle mele Ma noi abbiamo una smart Pensa che sfida Dai Venite qui con le smartine Ma Anna ancora la familiare Va bene Ci saranno No c'ho il camion qua No il camion non va bene Devi cambiare assolutamente Ci sto fervando Ti frega Opla Hai divertito Mi hai un po' scaramentato Sì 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 Attenzione Arriva la smart Più Sto passando Con moderazione Sto passando No per favore Volevo incornare di brutto E me lo so sentito Eccolo che arriva Ernasone Boom Boom Wow Scarrus Ero riuscita a passare Super goduria Non sono caduto Ti odio Sto tornando subito indietro Ma poi in un nanosecondo Sarò all'inizio Sarò all'inizio Adesso stai poverino Anna sono dietro di te Sto correndo Anna attenta Non me lo toccare Non me lo toccare Mio È mio Per favore Per favore Eppla Tu de bar E qui Annina Eccomi dietro No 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 Eccomi dietro Stai andando brava Zumba Ecco mio dio È fatto male Mamma mia Mamma mia Che sacce goduria Dai riprovate Sono ancora qui No io non voglio riprovare Sto arrivando con la mia smartina modificata Non mi fai male Attenzione Attenzione Do state Eccomi Pallina modificata Che strike Birilli siete Birilli Vi ho sgabirgrillati Eh vabbè brava Tanto io sono qui di nuovo adesso Ti sgabirro un'altra volta Eh sì E questa è la dura vita di un godurioso Non puoi Sono piccola modificata E potente Aspetta Opla Il cattivo Non passo mai Mai proprio È passato qualcuno Perché io sono già tornato indietro Eh io sono rotturato via Ah quindi Io sto tornando alla caglia Selezione naturale insomma Cioè possiamo chiamarla così Ok ok Eccola Non mi porterai di sotto T'ho toccata? Sì E anche a questo Tutti Tutti Attenzione Opla No ma mi hai spiurato? E io non sono caduto E quindi Oh Eh Oh Mannaggia Per favore Per favore Torno indietro No basta Non vale più eh Ah dici Stai soffrendo? Dico io Sì Sto soffrendo tanto E sbram E poi è un altro qui Sbram Mi sto facciando riportando Da sola Non mi porto di niente Sbram Mamma mia Tanto soccano Che goduria Che goduria Oltremaniera Adesso mamma mia Ti schivo in una maniera Vabbè no Mi dispiace Però In compenso Potete andare Perché io cambio veicolo Ho deciso di cambiare Sì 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 Ho ripreso la macchina iniziale Tra l'altro E questa me la faccio In un nanosecondo Perché con questa sono migliore No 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 Fermatelo Fermatelo Vi prego Fermatelo Fermatelo Col camion Non essere troppo veloce Oh no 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 Torno indietro Prendete il nasone Vi do la giusta Ringraziatemi però eh Perché Grazie Sei stato molto gentile Sono onesto Sono onesto Leale Arriva già a prenderlo quel coso Dai ma siete ancora qui però Su Nasone Non sono onesto Oh Ecco qui un altro po' di mercato dei lamponi Eh non mi è piaciuto È stato un po' brutto quello Opla Vieni qua No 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 Com'è possibile Eh bisogna aspettare fino all'ultimo momento Arrivo Poi opla Questo ma zaccagnato Dove sei andato Tua mamma non vorrebbe che tu ti comportassi in questa maniera con gli amici eh Già non ne hai In più quei pochi che hai li tratti in questo modo Dai che cattive Non va bene Era cattiva Era cattiva Vieni qua Vieni qua No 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 ma Lo fermo io lo fermo io lo fermo io Wow No wow io lo wow Basta così Basta così Mi metto il traverso Non basta non basta Aiuto Maledetto Alex Lo fai di nuovo Lo fai di nuovo Lo fai di nuovo Alex Ti metto una testa di Vuole essere punito Di Alex mozzata nel letto eh No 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 Fermatelo Eh mi hanno fermato Mi state rompendo No no devo sfodere la mia goduriositudine Nei commenti uno spam di hashtag godurioso per favore Mi donerà subito potenza per superare Guardate che trick vi pullappo Noi ci mettiamo informazione Ok Oh no Però non sei caduto Ancora vivo Più o meno Vuoi una bella sfinta Hai rovinato tutto stre Hai rovinato tutto No Tanto tu Tu al mondo Io non so cosa ci sei venuto a rompere le balle agli altri personaggi A rovinare a godurioso Io veramente Cioè ma dimmi te Ma ti sembra normale Oh Sono foscioso Aspetta un altro momento Eccolo Speriamo che strecato gli venga un attacco di diarrea Si toglie dalle palle Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Ma perché No io non ci posso Cioè sempre lui Veramente è successo Cioè ma scusami Ma te lo vuoi far venire sto attacco di diarrea fulminante Adesso vado a fare le cose Vai a cagare Perché non vai a cagare Perché non vai a cagare Che schifo No Ancora No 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 Ed è quest'altra volta chi è stata Chi è stata Io Quell'altra vacca Airford Lo vedi che sei Lo vedi Io ero lì alla sinistra Tutto a farmi Dai dai di nuovo Dai questa volta è la volta buona Ecco l'acrobazia Eh voi spammate questo ascoibico durioso Sto arrivando a zio No è quello lì che gli doveva venire la diarrea E vabbè io caduto a zio No Eh però non è stato figo Non è stato figo superarvi così Non c'erano capriole No non mi è piaciuto Riproviamo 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 Dai Ok Eccolo Siamo tutti in fila Tu vai a farti una cagata Ok Vado a fare una cagata E niente E niente Chi era questo Alex Sta vacca infame Eh Cosa sei tu Tu sei la vacca che non fa il latte Che mangia a scrocco Ma tu dovresti evitarmi Che schifo Io devo fare l'acrobazia Eh Infame Alex l'acrobazia Dieci Dieci Oh Eccola Eccola Bellissima Acrobazia Ok questa mi piace Aspetta è il mio turno È il mio turno Sì Stresta vicenda Stavi per fare l'infante Ragazzi ha presa il volo Io ti piscio in bocca Strei Se continuiamo Che si fa Strei va a finire male Allora Sclippatemi Quell'acrobazia era comunque molto bella Era suprema direi Ho buggato il gioco Ok eccolo qui Quindi per oggi però Ci fermiamo stasera Noi siamo in live E voi lo sapete cosa vuol dire Alle 19 Stasera Dovete venire sul sito Viola Noi vi stiamo lì ad aspettare Lion WGF Live Mi raccomando Cos'era sta capriola Così Non lo sappiamo Non lo vediamo a sapere Era bella anche questa Mi raccomando Non mancate Stasera sorpresa speciale Quindi mi raccomando Venite Per oggi è tutto Lion e la gang goduriosa Out Ciao